sicuramente importante, un aiuto di medici, sono risorse che oltretutto contribuiranno ad alleggerire la pressione dei nostri medici, quindi benvenuti e speriamo che diano quella mano finale per chiudere questa operazione. Sì, diciamo che è un aiuto importante, una settantina di medici destinati a tutto il nord Italia, 20 dei quali destinati alla regione Lombardia, che saranno destinati all'ospedale civile di Brescia, dove andranno a sostituire il personale polacco che ritornerà in patria. Quindi certamente un aiuto importante per sopperire e per affrontare con la ancora assoluta compiutezza questa fase emergenziale che ci auguriamo tutti sia in fase calante, ma che uno non può assolutamente distogliersi dalla massima attenzione e due non può assolutamente privare i presidi ospedalieri della necessaria presenza di personale medico. L'emergenza non è ancora finita. Speriamo, come ho detto, che sia in fase calante, ma questo è il momento di stringerci, questo è il momento di non mollare di 1 millimetro, questo è il momento di insistere, perché guai a qualsiasi cedimento che potesse poi riaprire la voragine. 3 milioni e mezzo di mascherine distribuite in tutta la Lombardia. Sì, sono arrivate un lavoro enorme, di queste 3 milioni e mezzo, 3 milioni sono state distribuite tramite il canale del volontariato. La regione entro in 4 ore domenica le ha consegnate a tutti i capoluoghi di provincia e da lunedì mattina i capoluoghi di provincia, le province li hanno dislocati ai vari comuni. Tutto grazie e solo al volontariato. Arrivati nei comuni, i sindaci si sono immediatamente attivati per la distribuzione tra la popolazione, tra le fasce più deboli, tra le fasce bisognose. Quindi un grande segnale, una grande forza di compattezza della regione, delle sue istituzioni, ma del mondo anche della sua società civile e del suo volontariato, che rappresenta una peculiarità, una bellissima ricchezza del nostro territorio. Altre 300.000 mascherine che invece sono state rifornite a tutto il sistema delle farmacie lombarde nell'arco anche qui di 2 o 3 giorni, e 200.000 mascherine che in una mattina abbiamo rifornito a tutte le edicole lombarde. Quindi un lavoro molto, molto complesso, ma che direi sta riuscendo nella sua finalità. Mascherine che vengono date gratuitamente. Mascherine date gratuitamente, c'è un'ordinanza di Regione Lombardia che prevede l'obbligo di copertura di bocca e naso, non l'obbligo della mascherina. Quindi uno può utilizzare anche una sciarpa o un foulard, ma è chiaro che la mascherina è quel presidio che maggiormente favorisce e facilita questa protezione. Quindi un grandissimo aiuto di Regione Lombardia. Ci auguriamo. La priorità è naturalmente il rifornimento dei presidi sanitari, quindi medici, infermiere, medici di medicina generale, pediatri di libera scelta, altro tipo di personale sanitario. Ci auguriamo che una volta fornito il primo presidio possa arrivare ulteriori dispositivi, ulteriori mascherine, e lì ci immediatamente attiveremo nei prossimi giorni per ulteriori distribuzioni sui territori. Sì, per aiutare la Lombardia, tutte le regioni del nord che ne hanno fatto richiesta. In Lombardia siamo a 162 medici arrivati in questi giorni e arriveranno ancora, perché completeremo il contingente italiano di 300 medici e 500 infermieri. Come ho anticipato il Presidente Fontana, tra sabato e lunedì arriverà un contingente di un centinaio di infermieri, anche lì da redistribuire tra Lombardia, Piemonte, Emilia Romagna e Liguria, che sono le regioni che in questo momento hanno le criticità maggiori su alcuni territori. Un incontro richiesto da ANCI Lombardia, ho ringraziato loro, ho detto che il governo è totalmente a disposizione dei comuni così come della regione. Regione e comuni sono la faccia, le braccia, il corpo dello Stato sul territorio e quindi ci siamo. Ieri c'è stato un confronto su alcuni temi che ANCI aveva posto in conferenza Stato-Regioni e penso che abbia molto senso oggi chiarire la disponibilità totale anche del MEF su alcune risorse connesse ad esigenze che i comuni hanno e questo chiarimento lo daremo qui in Lombardia con i sindaci dei comuni capoluogo che hanno chiesto questo confronto e ovviamente il governo ha accettato. Resta prioritario mettere in sicurezza la salute degli italiani. E con questo non vogliamo sfuggire alla domanda, però
mai come in questo momento dobbiamo essere tutti convinti di una cosa: abbiamo fatto tutti insieme uno sforzo straordinario. I numeri, come il Presidente Fontana sa, iniziano a farci vedere delle piccole luci, ma quelle luci non dobbiamo sprecarle, e quindi noi insistiamo con un impegno in questi giorni ancora a tener duro, e va da sé che la nuova fase sarà caratterizzata anche da nuovi comportamenti a cui non eravamo abituati prima. Ognuno di noi, guardate come ci stiamo incontrando noi qui oggi, e non è che tra 15 giorni cambierà questo comportamento, e questo varrà anche per le attività lavorative, le attività produttive, le attività commerciali. Ci saranno un set di cose che incideranno sui nostri comportamenti e che inevitabilmente porteranno la società italiana ad adeguarsi, e così le attività produttive, le attività commerciali e i servizi. Per la fase 2 ci sarà una cabina di regia che è stata annunciata dal Presidente del Consiglio. Mi permetto qui di dire che il Presidente Fontana sarà parte integrante di questa cabina di regia, scelta dalle stesse regioni. Ci sarà il Presidente Bonaccini, il terzo Presidente ci sarà comunicato a breve dalla Conferenza delle Regioni, e così faremo con i comuni. Così faremo ovviamente con le parti sociali, i rappresentanti delle imprese e la comunità scientifica. Tutti insieme gestiremo la fase 2 e ovviamente con maggioranza e opposizione. C'è da tenere insieme le pressioni per tornare al lavoro in una situazione economica molto complessa. Tutte giustificabili, e le garantisco che non ci dormiamo la notte per il peso e la responsabilità che sentiamo di tutti gli italiani che hanno la necessità di tornare al lavoro da un lato in sicurezza. Dobbiamo completare questa battaglia contro il Covid-19 e mettere i nostri territori in sicurezza. Vogliamo vedere ovunque sul territorio centri Covid, e ovunque sul territorio vogliamo la certezza che quando c'è un positivo si sappia cosa fare. Lo sanno certamente i medici e il personale sanitario, lo sanno gli amministratori, ma devono saperlo le famiglie. Ci sono molte persone che vivono in casi molto piccole, pensate alle zone popolari, ai quartieri periferici. Se c'è un positivo anche dopo questa emergenza, quel positivo deve essere isolato, curato e assistito. Per far tutto questo lo Stato sta organizzando le sue articolazioni, e quando ripartirà la fase 2 tutto questo dovrà funzionare perfettamente. Tutto quello che lo Stato poteva fare l'ha fatto, e la Lombardia è stata sempre al centro di ogni azione, e non a caso abbiamo voluto rendere pubblici e trasparenti i dati di tutto quello che è stato fatto, e sarà così anche in futuro. In questo momento siamo impegnati nel rafforzare gli aiuti e le forme di sostegno. Poi ci sarà il tempo delle valutazioni, ognuno di noi avrà il tempo e la serenità per esprimere dei giudizi su che cosa si poteva fare di più. Ma in questo momento penso che sia per il Presidente Fontana che per tutti noi al governo l'unico imperativo è mettere in sicurezza il nostro paese, la Lombardia in ogni angolo. Oggi la cosa più importante è che 20 medici raggiungano Brescia e mettano in sicurezza un'altra delle aree più ferite della Lombardia. Da dove viene? Napoli. Diretto a Brescia. Diretto a Brescia, sì. E che cosa l'ha spinta ad accogliere questo appello? Ma il senso di solidarietà verso i colleghi che sono distrutti ormai, sono allo stremo delle forze, per cui andiamo un po' a dargli una mano. La Campania comunque in questo momento anche lei è in grande sofferenza. Grande sofferenza, ma sicuramente meno dei colleghi qui a Brescia, quindi abbiamo preso questa decisione in tutta coscienza e speriamo che insomma, queste cose, i tagli alla sanità non si verifichino più. Quanto tempo vi tratterrete? Circa un mese. Lei arriva da? Da Trieste. È venuto in supporto, andrà a Brescia anche lei? Andremo a Brescia, sì. Andremo a Brescia a supportare i colleghi in difficoltà. Ma voi avete specifiche esperienze maturate nelle terapie intensive? No, io personalmente no, io ho sempre lavorato in chirurgia generale, chirurgia vascolare, soprattutto chirurgia vascolare. Però ho sentito questa chiamata. Sì, ho sentito la necessità di venire incontro a dei colleghi in difficoltà, come tutti noi credo. I medici di Emilia in barco, per favore, che facciamo arrivare il Piemonte, grazie.
Avevo una credibilità ogni giorno, perché tu alla sera vai in giro, trovi uno, tocchi una roba, che non è una cura, perché qui sembra istantaneamente qual è la tua. Tu dici istantaneamente. Adesso fanno ancora di più, perché fanno 2 tamponi, li mantengono altri 15 giorni in quarantena. No, ma infatti noi non la raccogliamo noi la temperatura, ce l'ha c'è personale della poi la gestione è della gestirli è un casino, li lasciano a Malpensa e cose eccetera, noi prendiamo il nostro cameraman e gli dà Grazie ancora. So che è un casino, però Mi sa già la destinazione Piemonte, se si può spostare di qua, così io faccio solo un controllo dei 16. perfetto. Liguria? Occhio Simo. I fortunati vanno in montagna? Eccoci. Andiamo. Mi sto parlando Fontana dell'Aquila. Direi che qui ci sono i lombardi. Adesso inizio a fare l'appello dei miei. Grazie. Allora, intanto per quanto riguarda la regione Lombardia, li staremo insieme. Barbera, Carmisciano, Ferrari, Mariotti, Marzano. Come ridarvele? Okay, sì, va bene. Quindi la destinazione ce l'ha già. Il foglio cartaceo del centro delle destinazioni, magari vogliamo spostarci però le... Lo dico a te, non rispondo a lui. Mi raccomando. Grazie di tutto, buon lavoro. Emilia a bordo! Ci fermiamo lì o possiamo uscire? Via, voi andate. Emilia Romagna parte. Piemonte! Emilia Romagna è partita?